cose più belle della mia vita. La gioia di fare il raku è proprio scoprire ogni volta una roba diversa. Ciao ragazzi, benvenuti nel fantastico mondo raku di Cristina Annecchini. Il raku è una tecnica di cottura giapponese della ceramica che parte dalla filosofia zen, quindi presuppone l'esaltazione e la bellezza delle cose piccole, delle cose semplici, come queste per esempio. Vedete, queste sono donine realizzate da Cristina. Ma per arrivare a un risultato come questo, il presupposto è un cammino formativo, una conoscenza che Cristina ha sviluppato da 16 anni a questa parte, grazie a una passione che è nata quasi per gioco, ma che poi per lei è diventata qualcosa di più. Ed è stato un cammino che ha intrapreso inizialmente insieme ad altri amici che poi sono diventati anche altri colleghi d'arte. Io ho iniziato a fare raku nel 2005 con un gruppo di donne, siamo trovate e un uomo che è sempre stato il mio maestro, si chiama Carlo Ciappetti, e abbiamo cominciato a fare raku, ma nessuno lo sapeva proprio fare. Siamo un po' partite così a divertirsi, diciamo. E poi da lì niente, sono partita, ho cominciato a fare i banchetti, poi mi hanno visto degli artisti di Grezzana, che io sono di Grezzana, e mi hanno chiesto se volevo essere parte del loro gruppo di artisti. Allora io gli ho detto di sì, solo che quando si facevano le mostre, cioè succedeva che io avevo sempre il mio vasetto in mezzo a questa mostra. Allora mi hanno chiesto, ma se tu provassi a fare dei quadri in ceramica? E penso che sia stata la mia occasione della vita. Tutto parte dall'argilla e quando si tratta di argilla poi subentrano le mani, l'anello di congiunzione tra i pensieri, il cuore e la materia. Ed è lì che Cristina ogni volta che si trova a creare qualcosa esprime molto di più di una semplice tecnica. Esprime un'interiorità, esprime dei sentimenti, dei pensieri che le fanno vivere quel determinato momento e quella particolare situazione. E sta lì la bellezza anche di questa tecnica, nel riuscire a tirar fuori il tuo stato d'animo riversandolo in una creazione. E questo si chiama arte. Quando io faccio ceramica voglio esprimere il sentimento che ho in quel momento lì. Cioè quando mi commissionano dei lavori li faccio bene, però non ci vedo la mia anima. Ad esempio io ho fatto questo quadro giallo con Gingo Biloba e l'ho rifatto per delle altre persone. È venuto bellissimo, però vicino al mio non si vede la poesia del mio primo lavoro. E qual è la tua poesia? La mia poesia è cioè il mio esprimere la mia vita, anche la mia vita quotidiana, cioè il mio bello, il brutto, rilassarmi, giocare con la ceramica. Cioè io direi che la ceramica è una delle cose più belle della mia vita. Ma il raku è soprattutto la magia dei colori, i colori che si ottengono utilizzando gli ossidi. E lì gli ossidi racchiudono sempre una certa dose di imprevedibilità, perché non sai mai alla fine se il risultato che otterrai dopo la cottura a 950 gradi, la punta a 950 gradi, sarà esattamente quello che avevi pensato all'inizio. È croce delizia, è il bello di quest'arte che racchiude in sé un fascino veramente straordinario, secondo me. L'argilla è un pacco di terra, si lavora, come si vuole, insomma, no? E poi si lascia asciugare, poi si fa il forno biscotto che va a 950 gradi e dura 24 ore, poi si lascia raffreddare dentro
si estraggono i pezzi e si colorano. Il raku, ecco, si colora con gli ossidi. Si sa sempre che risultato verrà alla fine? No, non si sa mai che risultato darà. E questa qua è la sua specificità del raku, cioè la gioia di fare il raku è proprio scoprire ogni volta una roba diversa. Quindi a volte può essere una cosa che piace, altre volte invece no. È vero, altre volte invece no. Però io con la mia esperienza posso dire che so che se la piastrella, quando la tolgo dal forno, la metto in ossidazione, per cui cioè vuol dire che non prende l'aria, oppure che invece prenda l'aria, il risultato è completamente diverso, sia pure con lo stesso colore. È anche il bello, credo, no, di quest'arte. È proprio il bello di questo far ceramica, di questo gioire. E dove vorresti che ti portasse? Da nessuna parte, nel senso che discorsi a tutti penso piace vendere, perché è il risultato che lavori bene, che fai bene, però tante volte la ceramica non la fai anche per vendere, la fai proprio per sentirti, per conoscere te stesso, per vedere dove arrivi. Io adesso vorrei farti un esempio. Io ho fatto delle donnine nude con viso di animale, e queste donnine qua le ho fatte in un momento della mia vita che mi sentivo questa sensibilità, ma sono sicura che se io le dovessi rifare oggi non ce l'ho più quella sensibilità lì. A volte le guardo dei lavori e dico, non so se sarei capace di rifarli, perché in quel momento lì ero così, però adesso non sono come che ero in quel momento. Io ho capito una cosa, osservando Cristina nei suoi gesti e soprattutto ascoltandola. Ho capito che il raku non è soltanto una tecnica che mira a colorare gli oggetti semplici, darci un'armonia, un'anima, è un qualcosa di più, è un viaggio, è a volte un racconto della sua vita, perché qui dentro, in queste opere, in queste donnine come nei suoi quadri, c'è molto di se stessa, messa, calibrata di volta in volta a seconda dello stato d'animo che vive. E anche questa si chiama arte. Che cosa ti ha rivelato di te avvicinarti all'arte raku? Beh, mi ha cambiato completamente la mia vita. Tutta la mia vita, cioè della socializzazione, del modo di fare, di conoscere le persone, di vedere l'arte in ogni cosa della natura, cioè anche in un albero che magari tu ci passi davanti tutti i giorni, in quel momento lì invece ti accorgi che non l'avevi mai osservato. E questa è l'arte, vero? Sì. Tu ti senti un artista, quindi? No, io mi definisco una ceramista. Qual è l'emozione più forte che provi quando ti metti non soltanto a creare un'opera, ma quando la vedi che esce dal forno? Una meraviglia. Cioè io quando che mi succede che faccio le mie cose, cioè mi ci vedo dentro in quella roba lì che ho fatto. Io ho un quadro che è intitolato Vivo sopra il mondo e non riesco a mettere i piedi per terra, e che esprime proprio tutto la mia vita. Cioè la mia vita è tutto in quel quadro lì, perché non riesco a mettere i piedi nella realtà. Sono sempre sulle nuvole. Anche al lavoro me lo dicono. Però il raku parte dalla terra, che è quindi un elemento basico della nostra vita. Ed è la terra che ti permette di volare, quindi. Sì, la terra che dalla terra puoi innalzarti e creare e vedere tutto il mondo con un occhio diverso. Cristina, cos'è questo? Questo qua è il risultato meraviglioso di questo lavoro che ho provato a fare, sempre delle mie prove. È un mosaico. Sono molto soddisfatta. Sì, fatto di colori bellissimi. Sì. Te l'aspettavi così? Sì,
Sì. Anche diverso, andava bene in qualsiasi modo. Grazie Cristina, ci ha dato veramente una dimostrazione di tecnica, di arte e di poesia veramente interessanti, molto molto belli. Ciao ragazzi, da me, da Cristina, e mi raccomando, continuate a seguirmi e a seguirci, perché lei va in giro, vero? Sì. Grazie Stefano, è stato un piacere.